Ragazzi siamo una partita dal diamante, andiamola a giocare, non vedo l'ora di vedere se ci riusciremo o no Ci siamo lasciati la volta scorsa con quel pareggio, devo dire la verità ho giocato moltissime partite però alcune non mi hanno soddisfatto, altre sì Però preferisco caricare questa che sicuramente sarà, che forse sarà quella decisiva, non posso dire sicuramente così a caso Lumbani è una mappa bellissima, mi hanno già preso McRee, e ora che cazzo faccio? Dai, che pallo, pure Roto, quello che volevo prendere, vabbè soldato Oppure Reaper dai, prendo Reaper che mi piace di più, però non è possibile, McRee mi hanno preso, vabbè andiamo con Reaper dai Oh, hanno cambiato, hanno cambiato, buono così, lo prendo io McRee, mamma mia, meno male Ci mettiamo a ridere sul Roto che mi sta dicendo qualcosa, madonna Facciamo pure lo scherzetto del cappello, wow Andiamo Ma speriamo bene, ci voglio arrivare sto diamante Già c'è qualcuno qui, oddio la trappola di Junkrat, pazzesco, c'è un Junkrat, ok abbiamo capito Adesso sparerà le sue bombette da qui, molto probabilmente, anzi sicuro Madonna, c'è un Tobjorn, sul serio? C'è un Tobjorn, si metra, oddio che team Ragazzi fa paura sto team, e Roto che nemico ha già ucciso Messi Che cazzo è? Dobbiamo... Ma che è sta roba? Siamo solo io e... Non riesco a fare nulla E Ana, ok, dai, dai Che cosa strana, dove sono gli altri? Mamma mia, rischiavo di farmi prendere da Roadhog Questo è scemo, questo è scemo, no! Merda, l'avevo fatto a Reinhardt, dai, ammazza Reinhardt Oh, ok, almeno è morto da un altro nemico, io... Eh, infatti conviene pure attaccare da sotto Vediamo se il Roadhog nostro sta facendo qualcosa? No, madonna, che strano Stanno passando di sotto e stanno facendo la scelta giusta E questo Tobjorn, non si sa, togliamo ste mine... Eh, se è trappole... Ah, ho detto mine, poi trappole! Diciamo queste torrette, ecco Le ho detto che... Madonna, sono caduto sotto Che quando parlo al gioco allo stesso tempo non mi concentro Tendo a fare stronzate Nanobooth affara, vabbè, non sto facendo granché, eh Devo dire la verità Togliamo via Roadhog Ok, una kill almeno l'ho fatta C'ho il silver in danno Dai, vediamo un po' se riusciamo a fare di più Oh, oh, arriva Junkrat No, cazzo, uno di vita! Aiuto! Mamma mia! Che culo! Mamma mia! L'ho dovuto scrivere per forza Veramente Se esco a fare un mezzogiorno da dietro Sebbene una cosa buona, è giusto Abbiamo quasi preso il loro Reinhardt Abbiamo quasi ucciso Se riesco ad ammazzare pure Junkrat Non sarebbe male come cosa Mi metto qua Dai, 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 dai No, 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 no Siamo a Reinhardt Niente, non ci usciamo È morto Merda, merda, questa qua Qua muoio Ok, a posto Possiamo andare Non riesco A fare il granché, eh Vediamo se riesco a fare mezzogiorno Dai! Aiuto! No, porca puttana Junkrat Sto a gold di danno Ma Medaglia zero per eliminazioni Anche perché Reinhardt stava morendo Un sacco di volte Ma non è mai morto La Reinhardt avversaria Allora Dovevi soltanto uccidere L'ho avuto tante volte Di fronte a me È possibile Ucciderlo Firmiamo una scimmia E mo' si incazza Sicuramente Dai! Ok, è morta Dov'è il martello? Dov'è calato il martello? Dai! Prendiamo A Reinhardt Simmetra Porca la puttana Simmetra di merda Quanto fa schifo No, in realtà è forte Simmetra Per carità Però, mamma mia Mi dà poco fastidio A essere uccisi da Simmetra La scimmia si è incazzata L'abbiamo quasi uccisa Il nostro Junkrat Ha rotto veramente le palle Dov'è il nostro Reinh? È morto? Dai! Prendiamo la Simmetra Oh! Uccisa a posto Junkrat sta Zomventando un po' troppo in giro Pure la scimmia è quasi morta Uccisa La torretta Porca puttana No! Junkrat di merda Ah! Peccato, dai Stiamo avanzando Eh, se avessi ucciso Junkrat Magari avrei potuto evitare Il massacro di Reinhardt Che palle Dai! Chi è che sta a rompe così tanto? Il mezzogiorno sta arrivando Vediamo un po' Arriva? No! L'ho sbagliato il mezzogiorno Oh! Ucciso Reinhardt! Che culo! Come ha fatto a non accorgersi Di me Vabbè, andiamo sopra Un'ana mi ha colpito Qualche parte Adesso l'ho cercato di ammazzare A sto Junkrat E sta veramente seccando Tutto il team Sta dando un fastidio incredibile Ok, dai Devo fare di più, dai Madonna, sento simmetra Dov'è? Io sto facendo niente Dov'è? Oh! Ok, ho ucciso Reinhardt Non si è poco accorto di me Ammazziamo No! Rudog Cristo! Cala il martello Ammazziamo Rudog Da lontano Ok, a posto Preso Qua c'è Reinhardt Che ha calato Il martello Però è lo stordito Ed è morto A posto Chi è quella? Ah, è un cadavere Io pensavo fosse Zarya C'è Zarya C'è Zarya viva C'ho la ulti pronta Vediamo se riusciamo a fare Mezzogiorno Vediamo se riusciamo a fare mezzogiorno Dai, prendiamo Reinhardt Oh, mi stai inseguire Reinhardt Oddio Quasi ucciso Dai! Olè, ucciso Dai Abbiamo così ucciso pure simmetra Olè Dai Dai, diamoci da fare Guarda l'ho uscito il generator Ok, a posto Cazzo Le torrette della puttana Che peccato Dai, sono pure on fire Vai, vai, vai Vai Dai, simmetra da dietro Mi sta uccidendo Ok, a posto È morta simmetra Devo fare un mezzogiorno decisivo Dai Veloci Andiamo È mezzogiorno No, c'è solo uno Quel mezzogiorno Simmetra esplodi Olè Ci abbiamo fatta Quanto sto, madonna Un po' brutte come Staz Però, dai Ce lo possiamo fare Noi rimaniamo al nostro carissimo Necri Che da qua Sicuramente È meglio difendere Che attaccare Perché a difesa Stai tranquillo Sul tuo punto Senza doverti muovere spesso Un attacco invece Devi avanzare Per prendere il punto Allora, qua Si stanno giustamente aumentando Perché, vabbè Due support ce li abbiamo Però Manca il secondo healer E se Non riesco a fare niente Oppure moriamo subito Prendo Zeniatta Che comunque mi diverte un sacco Giocarlo E fa anche Abbastanza danni Ed è bellissimo Da poco viene pure Baffato Intanto sta quasi per morire Il nostro Roadhog Io l'ho ucciso Eh, no Il nostro Io l'ho ucciso A posto Chi è che sta attaccando Lagiù? Ok, niente di importante Qua c'è Lucio Che ho ucciso Vediamo Ci sta pure Ma è qui Ok, sono avanzato troppo Ho sbagliato Ho sbagliato Quando si è troppo Aggressivi Si rischia Si vanno stronzati Com'è? L'ho fatta io Bronzo, bronzo Qua Vediamo se riesco A fare un po' di più Sento la voce Di una sombra Diamante Chi è sta a contestare Punto? Sombra Uccisa A posto Che palle È brutto E se sta azione DPS Voglio proprio fare di più Prendiamo Lucio Che è stato bruciato Per bene Ma è qui Avversario Aiuto Servono cure Ok, meno male Nooo Gli ha salvato il culo Ok Fatto il revive Nooo Che palle Dove mi ha arrestato? Mamma mia Ok A posto Ce lo possiamo fare Dai Tant'altro c'è pure il teleport Qua dentro Così safe Sombra E McCree Bene Sombra si conferma Non essere molto utile Andiamo a prendere Il McCree Avversario Prendiamo anche Ana Nooo Mannaggia Winston Devo starmi più indietro Dai Ti trasporto Tra l'altro Non c'è più Devo fare giocate Più safe Perché qua I miei danni servono Sono silver in danni Ma zero In Beh Vabbè Bronzo in danni Ma Zero assoluto In kill Quasi morto Ok Meno male Madonna Sombra si sente Da un sacco Cioè Veramente Si sente Si sente In maniera Incredibile Cioè Veramente Be right back Si sente Da Per tutto No Drop the beat Vediamo se serve Mezzogiorno No Sono in due Sono morti subito Qua c'è il road dog Dove attenzione Ah no Ancora è viva la scimmia E schiatta Mamma mia Che palle L'abbiamo quasi ucciso Road dog Ancora Sombra Contende Abbiamo Ucciso Road dog Dai Si che bello Uccidere Mezzogiorno Mamma mia Sombra Che contende Muore Stordiamo Una scimmia Olè Prendiamo pure Lusio Ragazzi Forse siamo arrivati Diamante Mamma mia Non proprio Una partita al massimo Nella mia capacità Però almeno Non ho giocato Madissimo Nè benissimo Nel mezzo Vediamo di chi è La play of the game Molto probabilmente Non mia Oh È mia Bellissima Olè Il mezzogiorno Al contrario Che spettacolo Raga No Questa è la migliore Infatti Non sono neanche nel feed Che ho detto Non ho giocato molto bene Oh Questa bella Mercy Che pia al suo Bons ragazzi Che spettacolo È mezzogiorno Di contrasto Doppio mezzogiorno Mamma mia Vediamo che siamo arrivati Diamante Speriamo Così Siamo Proprio una vasqua Oh Dai dai Sì Diamante Grazie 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 per avermi seguito Questa era La road to diamond Vabbè Pochissimi episodi Ce l'abbiamo fatta Grazie per avermi seguito E ci si becca Al prossimo video Grazie ke It's ídhuh A MI A A A A Grazie per la visione!